Oggi ci troviamo in Vallarsa, sopra la città di Rovereto. Esattamente siamo in località Tezze, vicino all'abitato di Valmorbia. Andiamo a fare un itinerario ad anello sul massiccio del Pasubio con l'obiettivo di arrivare in cima al Monte Corno Battisti, percorrendo il sentiero attrezzato Franco Galli. Partiamo seguendo il segnavia 122B. In questa escursione dovremo percorrere delle gallerie della Prima Guerra Mondiale ed è per questo che finalmente ci siamo dotati di piccole torce multifunzione, molto leggere, ma che hanno una lunga durata e sono molto potenti. Le torce sono di Armitec, il modello Wizard C1 Pro e il modello Elf C1. Le vedremo in azione in seguito quando saremo al Monte Corno Battisti. In questo punto iniziamo il nostro giro ad anello e seguiamo il segnavia 122A e andiamo in direzione Sella della Trappola. Direi che ci stiamo riscaldando per benino, perché il sentiero che stiamo percorrendo lo possiamo definire quasi un vertical, molto ripido. Molto ripido. Il sole! Una dolce pausa con la torta di carote della mamma. Arrivati alla Sella di Trappola e proseguiamo sul sentiero 122C verso Selletta Battisti. Qui inizia il sentiero attrezzato Franco Galli. Arrivati alle gallerie. Ora, prima di metterci le torce Armitec in fronte, vi spieghiamo il funzionamento. Accensione con un clic. Tengo premuto per il cambio intensità luce. Spegnimento con un clic. Aggancio rapido e semplice alla fascia elastica. Semplice e veloce regolazione dell'inclinazione del fascio luminoso. Bene, siamo pronti ed entriamo in galleria. Continuiamo la nostra escursione entrando ora nelle gallerie di mina del Corno Battisti.
Ci troviamo alla galleria di sbarramento e continuiamo a salire alla mia sinistra. Ci troviamo al bivio della cisterna e adesso proseguiamo a destra e andiamo al posto di medicazione. Siamo giunti al posto di medicazione, c'è una bella vista sulla Vallarsa e adesso dobbiamo fare ritorno al bivio della cisterna. Ritornati al bivio della cisterna, ora andiamo al pozzo della Carrucola. Ora scendiamo nel pozzo della Carrucola. Il pozzo non era altro che un deposito di materiali. Scendere nel pozzo della Carrucola è stato molto bello ed emozionante perché il posto è stretto e c'è una scala in ferro lunga all'incirca 15-20 metri. Adesso continuiamo verso la Selletta Battisti. E adesso continuiamo per raggiungere la vetta del Corno Battisti. Siamo arrivati in vetta al Corno Battisti, una vetta che domina la Vallarsa, inoltre c'è una bella vista sul Pasubio e sulle piccole Dolomiti. Durante la nostra pausa pranzo vi spieghiamo l'uso che abbiamo fatto delle nostre torce. Abbiamo acquistato il supporto per la bici e quindi diventa un'ottima fonte di illuminazione per le nostre e-bike. È molto comoda quando usciamo con la nostra maggiolina perché la si può applicare sulla fronte oppure, essendo magnetica, appoggiare alla carrozzeria della macchina. Avere le mani libere è comodissimo. Inoltre è resistente all'acqua e si carica facilmente come uno smartphone. Lasciamo il Corno Battisti, ritorniamo alla Selletta Battisti e continuiamo il nostro giro. It's all in our hands, this life of time that's given to us all. Siamo ritornati alla Selletta Battisti. In questo luogo furono catturati Cesare Battisti e Fabio Filsi il 10 luglio del 1916. In seguito furono processati e giustiziati per impiccagione al Castello del Buon Consiglio a Trento. Lasciamo la Selletta Battisti e continuiamo il nostro giro ad Anello. With every field and rising sea. Ci troviamo in località Vallico del Menderle
E adesso sentiero 123 per fare ritorno a Tezze, il nostro punto di partenza. Where hope's not lost but found. It is all in our hands, it is all in our hands. La luce diurna ci ha abbandonati e quindi dobbiamo passare alle nostre torce e si prosegue! Qui chiudiamo l'anello del nostro giro e manca poco per ritornare a Tezze. Che emozione! All in our hands, it is all in our hands. Dopo aver testato le nostre torce Armitec, possiamo dire che ne siamo pienamente soddisfatti. Come avete visto, illuminano perfettamente, pesano pochissimo, si possono mettere sulla fronte con la fascia elastica, sulla bici, sullo spallaccio dello zaino e applicare sui metalli. Vi lasciamo in descrizione del video il link per ulteriori informazioni e per eventuali acquisti. Siamo ritornati a Tezze e abbiamo concluso questa bella giornata immersi nella natura, ma soprattutto ricca di storia. L'itinerario è molto interessante per gli appassionati e gli amanti della storia, ma è un itinerario non per tutti, perché salita e discesa sono molto ripidi e il dislivello è importante. Come avete visto ci sono dei tratti attrezzati, c'è da superare una scala metallica per scendere nel pozzo della Carrucola ed è chiaro che non è consigliato a persone con vertigini e con passo malfermo. Mi raccomando, ricordatevi le torce perché alcune gallerie sono lunghe e totalmente al buio. Come sempre vi salutiamo e vi diamo appuntamento Alla prossima!